Musica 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 Grazie. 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 Bravo Mattei. Occhio. Occhio. Bravo Gioco. Grazie. Grazie. Sì, fai l'altro! Sì, fai l'altro! Sì! Sì, fai l'altro! Sì, fai l'altro! Guardiola! Guarda l'altro! Raga, usiamo la testa! Dai! Oh! Dai! Oh, no! Vuelta a Sì, fai l'altro! Bravo! Sì! Sì! Bravo, Vila! Bravo, Vila! Yewi! Sì! Sì! Bravo, Lodi! Che il tonto! Alguardo, ha già gitatto subito! È coido! Bravo! Siamo così! Voi, voi! Voi, voi! Voi! Voi, vieni più qua! Voi, vieni! Voi, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Siamo più forti, attacciamoli, attacciamoli! Grazie a tutti!